Pesanti supporter del Manchester Team. Abbiamo appena concluso a febbraio un'interessante edizione del Gel Laser, il nostro evento Green in Salsa Kiwi, è arrivato quest'anno al 30-32esimo anno di svolgimento, non consecutivo ma comunque sempre presente, con numeri interessanti sia da quanto riguarda la partecipazione di equipaggi e di barche, quando l'uragano SARS-CoV-19 si è abbattuto con tutta la sua violenza e devastazione, portando via tanti amici e conoscenti. Io vorrei ricordare alcuni di questi legati a un filo conduttore che è quello della vela, quello della Fragliavela, e sono il caro Piero Peter Barzizza, Carlo Alberto Lapini, Sandro Chimini, Walter Pavoni e Mario Melandri, con il quale ho avuto modo di partecipare ad alcune regate, mi hanno iniziato la vela e anche perfezionato. Io non posso dire che solo grazie. Brevemente voglio ringraziare ancora i nostri cicli di riferimento, che sono ovviamente la Fragliavela Desenzano, il Vela Club Campione e il Vela Club Desenzano, il quale presidente. Io vorrei ancora complimentarmi, Domenico Foschini, per la sua riconferma nel prestigiosa consiglio direttivo della Federvela. Bravo Domenico. E Subguard di Gianluca e Katia, con il quale collaboriamo attivamente per quanto riguarda l'attività remiera e anche ludica con queste tavole. Grazie. Un altro complimenti vorrei farli a Giorgio Bolla, che quest'anno è diventato giudice internazionale, è entrato anche lui nel nostro team di supporto, per cui invito tutti i nostri componenti a scriverli, chiamarlo, lui risponderà ad ogni quesito per quanto riguarda il nuovo regolamento. E poi finisco brevemente a altri ringraziamenti, che sono al triumvirato del nostro ufficio stampa, con il capo ufficio stampa Sandro Pellegrini, la nostra penna del Garda, Francesca Gardenato e Barbara Scotti, che hanno sempre ben accettato tutti i nostri report, divulgato e insomma fatto conoscere l'attività non solo del nostro team, dei nostri velisti, dei nostri appassionati, tutto quello che riusciamo a combinare. E poi in particolar modo alla Veleria Festa Vincenzo Festa, al quale devo molto. Io principalmente sono dato un piccolo sarto delle vele e dei portafogli, lo devo a lui dal lontano 94. Quest'anno Vincenzo si ritira a vita privata, ma devo ancora ringraziarlo per le tante vele, il supporto che ci ha dato con le nostre imbarcazioni. Mi ha promesso che sì, si ritira, ma continuerà a costruire vele performanti, soprattutto per l'imbarcazione Fireball, che quest'anno, nell'anno a venire, avrà alcuni importanti avvenimenti da sfruttare. Li anticipo che sono il campionato italiano, ovviamente la ranking list, il campionato svizzero e l'europeo in Toscana. Dopodiché concluderemo la stagione del Fireball e inizierà probabilmente qualcos'altro, ma questo lo anticipiamo, è solo un anticipo, ne parliamo brevemente dopo. Il 2020 comunque sì, con tutto quello che è stato abbiamo iniziato poi una stagione, è iniziato a maggio-giugno con le prime uscite in laser, in contender, in Fireball, e siamo riusciti a partecipare a alcuni eventi nazionali, il campionato italiano per la classe contender, in cui Daniele Fezzardi si riconferma ancora nei primi 10, nei 10 bassi in Italia, nella classe Fireball con un nuovo equipaggio nuovo di zecca di Luca Stefanini e Steven Borzani, che riconquistano il tricolore a distanza di solo un anno da quel magnifico campionato di Iario Marina di Borzani Brescia, e quindi insomma qualcosa abbiamo portato a casa e l'anno non è stato così male. Parliamo un attimo del 2021 che io spero che possa iniziare rapidamente con alcune uscite. Noi non pretendiamo di andare con tutto quello che accade a fare manifestazioni, probabilmente spero ardentemente che si possano essere messe in atto quest'estate, ma ad ogni modo è lecito sognare, programmare, questo noi dobbiamo farlo, perché comunque
si va avanti nella vita e sdrammatizziamo, andiamo avanti anche un po' con la nostra vela, con il nostro gioco, perché insomma ne fa anche una professione. Quindi campionati, quali vogliamo dedicarci, sono quelli del Contender, del Fireball, come abbiamo già detto, il mondiale Master 470, per cui invito tutti i nostri over 40, i over 50 a cercare una barca, non è facile, tutti vogliono andare in 470, tutti vogliono essere presenti a Bracciano e spero che qualcuno del nostro team insomma, possa essere presente per rappresentare il lago. Quindi c'è anche questa opportunità. Allora, continuerà l'esperienza dell'Antura con lo svincolato Stefano Girelli, francese d'adozione Marco Toshi Sartori, in quello di Marsiglia, che so che sta programmando qualcosa, tipo una giraglia e altre manifestazioni d'altura, per cui in bocca al lupo a tutti e due. Poi abbiamo il neoacquisto desenzanese Pedro Pedroni, che si cimenterà una deriva sorpresa con l'equipaggio misto, forse in previsione, chi lo sa, del 2024, in cui il 470 sarà appunto una delle poche barche olimpiche miste, per cui in bocca al lupo. Gli scatenati Cosma Mancini, Matteo Met Brescia, sempre più propensi ad esplorare quel mondo nuovo, come diceva Neffa, il mondo del foil. Non sappiamo ancora se sarà un Wasp, un Motte, uno Scheta, un 69F, un qualcosa, ma so che carne al fuoco ce n'è, quindi bene, li invidieremo non poco. E poi Mario Malinverno, che pare convertitosi definitivamente a un'altura sportiva, si parla di un DLR 30, potrebbe essere il terzo DLR 30 che arriverà sul lago, probabilmente anche lui sta pensando alle Olimpiadi di Parigi 2024. Perché no? Insomma, le Olimpiadi è sempre un sogno di tutti noi velisti, quindi è in bocca al lupo anche a te, Mario. Ok, che altro aggiungere? Io vorrei solo dire che non abbiamo proprio idea di cosa ci servirà il nuovo anno, quindi ogni giorno è un giorno nuovo, è un giorno da scoprire. Io vorrei solo dire una cosa, che dopo una tempesta anche la più disastrosa, la più potente che c'è stata, torno sempre sereno, per cui questo è inevitabile, quindi noi possiamo solo guardare avanti e non ben sperare. Sappiamo che qualcosa poi accadrà, come virus è arrivato, io sostengo che se ne andrà. Mi piacerebbe che le amicizie che si sono rafforzate quest'anno possano essere di spinta e di aiuto e di speranza per affrontare il futuro. È un futuro in cui, per quanto riguarda le nostre associazioni, i nostri club, non ci siano più quella forma di gelosia, di quelle rivalità spiccate, per cui si possa tutti veramente essere uniti per quel bene comune che è della vela, la vela praticata, la vela da insegnare, la vela per andare per mare, la vela agonistica, la vela olimpica. Ci mancherebbe, è proprio così tutti insieme, anche per, come dire, anche educare una salvaguardia, a tutela del territorio e utilizzare questa risorsa che abbiamo, che è il vento, che sono le barche, quindi usarle nel migliore dei modi e, insomma, divertirci e portare serenità e anche quella spiccata senso di agonismo che fa parte, che è il pepe della vita. Per cui, insomma, a tutti noi, tutti i vostri cari, a tutti i nostri rivali sul campo, non posso che dire buon vento, naturalmente non troppo come voi quest'anno, insomma, magari un 25 nodi, perché no? E ovviamente anche i bavettari che so che mi ascoltano e sperano sempre in un poco vento, ma sono bravissimi anche con il tanto vento. Forse si sentono un po' più sicuri, ma alla fine il vento c'è, il nostro amico, dobbiamo solo interpretarlo nel giusto modo. Finale del presidente, l'ultimo.
E amici, dico voi, sì, proprio voi. E mi riferisco a Federico Valle, Davide Ferrari, Alessandro Archetti. Grazie per gli allenamenti estivi, per noi del Laser Master. Grazie per aver propagandato e contribuito alla realizzazione del gel laser. Grazie perché siete voi il nostro futuro per quanto riguarda sia del team sia per tutte le nostre iniziative, e quindi vi carico di responsabilità fin da oggi. Io vorrei ancora ringraziare e salutare tutti i velisti di Fireball Italia che in questi anni abbiamo regattato, e in particolar modo voglio complimentarmi per due persone che sono arrivate un po' al loro termine naturale istituzionale. Parlo del nostro presidente della classe Fireball, Koku, e di Andrea Minoni, segretario eccezionale. Io devo ringraziarvi per avermi fatto riportare così in Fireball e tornare veramente un po' più giovane, e soprattutto perché siete riusciti a portare due eventi quali i campionati europei in pochissimi anni qua in Italia. Grazie, non è da poco, quindi chiunque poi vi succederà, e non sappiamo ancora perché candidature devono aprirsi, non sarà facile superarvi. Quindi dico grazie a voi, grazie a Fireball Italia, in bocca al lupo a chi dovrà prendere in mano le redini di questa bellissima classe entusiasmante che è proprio qua alle mie spalle. Quindi grazie ancora, tante belle cose a tutti, e ci vediamo in acqua, assolutamente.